Roba che impazziscono e ci mettono No, no, no Ma questi sono tondi Proviamo, si, si Sì, sono tondi, vero? Eh, ma è piccolo Questo è come se è inglese Ma a me questi mi fanno ridere Ma che faccia buffa che ha Ma per me questo è il cibo Vedi quello che stanno andando Vedi, vedi, vedi No, no, sono a me vengono Eh, ma per me si vedi, stavano belliciaciocchi Vengono alimentati Ma sono belli grossi eh questi Io quando sono andato